Troppo lontana Iaia Prima allontanando il giomito Kim Ottimo Martigianella Ragazze stai facendo il giro? Vai Tempo E spingo Tempo Vai Anche lungolini eh No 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 Vai Kim Va bene Va bene Iaia Va bene Iaia Stacca il gomito Mamma mia che diritto Questa paura Tempo Iaia E' tempo che la metti dentro Iaia E' tempo che la metti dentro E' tempo che la metti dentro A lei Iaia Devi fare meno fatica Devi fare meno fatica Largo largo sto movimento